Petruzantu, doctorant de l'Université de Corse, jeune entrepreneur dans le monde de la traduction et poète, doctorant en histoire culturelle. Donc une section Petruzantu qui sera faite... oui. Non pas que je considère comme un élément du décor, mais... Non, mais je la connais, Bon, on tenerà mica 10 minuti, ma... Lei dici ciò che tu vuoi. Allora, sono due poemi costruiti in parecchie sezioni, e non sono mica tutti tradotti, scusate. Scusate anche la traduzione, perché chi... Infine. Un mare ritiradosi, ferma istanza, che ogni basso allunga. Senti, se rasponda a rigusare avvertenza, l'incerto linea che abbarola una bigne, ne può scegliere all'orizzonte un'alternativa, da un tornadi a stancadine e fiure. La mer retirée reste la distance prolongée dans chaque pas. Écoute, le rivage lui refuserait-il le départ, le trait incertain qu'aucun mot ne peut saisir et le choix empêché d'un horizon second, ne pas avoir à redire l'usure des images. Pessoa trabunta isobassi per camere atlantiche, sidene a maschera grebulada, da sniviga di mille iuiadiu. In ventane altri, in evistighe e sciume, scozzoli e solide metafore. Misura l'esilio in agreba iumaticciu. À l'intérieur de chambres atlantiques, Pessoa reprise un à un ses pas. Il garde les crevasses de son masque, cicatrice de voyages innombrables. Mettre au jour des significations nouvelles, dans les vestiges des écumes, dépouiller des métaphores habituelles. Arpenter l'exil dans la fissure du schiste. A istanza l'infiuredia o poema, a l'ugida anchieda di chi ha camminato per un tempo e un luogo, impronte lasciate in una geografia, reminiscenze, l'incapacità di traugge ciò che lo sguardo spasieria, stonda veada e l'illusione perse, disimpara i gesti, a nostalgia e l'isola. Qui non è mica stato tradotto perché non ci sono mica aiuto. Allora, il secondo poema. Un luogo sbarsa i limiti d'ogni nome concesuli, cosa borgeriano labinte e lontananze, se l'on era d'astiari contorni di l'incamina. Le lieu déborde les limites des mots assignés. Pourquoi chercher à embrasser les confins, si ce n'est pour élucider le cheminement? Seraello, a riconoscerci, a affrancarci ai parole implige, in core esibere memorie labirintiche che a lingua incarnaledia. De lui viendrait la reconnaissance, s'affranchir des mots faciles, être à sa propre poursuite dans le labyrinthe des mémoires que la langue incarne. Sogno di Darauci a impetà esare di uccude, ingannano e matiechede, d'ampuse sassi, solo, di presente, a parentesi, dove le confinediano estonde, a presenza. Si besa o vento, scrisse qualcuno, a bentà l'incrinatura e mirau tempo basce. Bisogneria suspendere ogni tanto a necessità di dar senso. Ecco per un secondo, ma forse due altri. Se la mi riesce, baratto anche estino e uso sopra più di lirisimo inattuale per sfumature e l'azzardo. So tre, sideli, a concederci in una scacanada l'arcano ogni scontro. Si j'y parviens, j'échange aussi le destin et son lyrisme exubérant, inactuel, contre les brumes du hasard. Dans un éclat de rire, trois enfants nous accordent le mystère de la rencontre.
Quindi è un poema appena particolare perché chi ha giocato con la parola azzardo, che a principio è un nome di un gioco per i zidelli, e che, infine, è una specie di metafora di suo gioco. Azzardo. L'ultimo è un facci caso a suo intimo, a coscienza una perdita. Usmintego un nome, d'una voce, sguasserà anche piano piano a presenza, pisi appena. E malai un poema con parole firma d'ingolla, che forse premesolo già con scritto, proclama o silenzio, al di là di l'ossimore. Ne pas y prêter attention, seulement l'impression d'une perte, l'oubli d'un nom, d'une voix effacerait-il peu à peu la présence, pesante quelquefois. Il faudrait alors maudire le poème, usant de mots entravés, peut-être, n'est important que ce qui n'est pas dit. Proclamer le silence, franchir l'oxymore. Ecco. Mi piace mica. No, non mica troppo, no, mi piace mica questo qui. Sartinese, scrive in una varietà sartinese, in una varietà francese, non so mica d'andò, ma una varietà francese. Hi ha qualche sia che si impegna assai per la poesia. Penso che voglio un qualcosa a fare qui per riceverti qui oggi e ringraziarti di tutto ciò che tu metti a diceremo di no per Jean-François, ma quantunque una persona che da poeta ha una generosità che sparti il mondo e che promuove il mondo alla poesia attraverso l'informatica, il blog e di noi con scienze che sono dati per i paesi così. Ecco, Norbert ha prodotto una decina, poco presso una decina di raccolti e le muda la parola, subito. Bon, allora... Vai Cipù. Allora, l'amico Alain mi aveva detto che ci ho scelto una specie di tematica e ho scelto una tematica. Questa tematica è chi è la poesia, chi è uvato di scrivere in poesia. Ecco una prima poesia che ti ha avuto paura a dirla qualche tempo fa, perché è un poco violenti, ma a volte non ho più sta paura. Domani l'entrerei 2 colpi di fucile verso un ritratto arruinato di un cucina addormentato. 100 volti, un vogo e a polvera, e mica st'acqua troppo presto benedetta. E poi, senza rimorso, dicerei che d'era vigliacco e anche senza moralità. 100 volte a parola rotata piuttosto che l'aria sirene di nostre complicità. Fronti spilati, per chi mi figuretti così? Je tirerai demain 2 coups de fusil vers le portrait jauni du cousin endormi. 100 fois le feu et la poudre, et non cette eau trop vite bénie. Et puis, sans remords, je dirais qu'il était lâche, et même sans moralité. 100 fois les propos aiguisés, plutôt que la chanson douce de nos complicités. Front dégarni, pourquoi me toisez-vous ainsi? Ecco un'altra poesia che parla di noi di poesia. È tirato di un poema abbastanza lungo, che ho sciuarato di Micheledia, e di pidà solamente sta parte che parla di a maniera di scrivere poesia. E un canto venia, senza che nimule si cercato. Era così che si faceva musica. Rosso, tavunato di verdo, giallo mischiato di turchino. I paroli tre eddi mettiani a discora, mani e bocche a conversare, meli e notti cercaiani a rivedasi. Ma come veda in colloccia verse cieche, in colloccia con anima hai visto.
rivranco può darsi certi colori innummati, colori di un mare senza acqua o di un agaro che mette a scappare. E qualche volta, presto venuto, ugantus in andaia, senza privena, a pudaretti greda sta tontia. Et le chant parvenait sans que nul ne les requît. C'était ainsi que naissait cette musique, rouge, trouée de vert, jaune, panachée de bleu. Les mots entre eux se mettaient à parler, les mains et les bouches à converser, le miel et l'obscur cherchaient à se revoir. Mais comment voir avec ses yeux aveugles ou borgnes, avec ses yeux qui n'ont jamais vu, sauf peut-être, ces couleurs innommées, couleur de la mer sans eau, couleur du chien qui prépare sa fuite, et parfois aussi, aussitôt venu, le chant repartait sans prévenir. Pouvez-vous la croire, cette folie? Et parfois, on se pose la question, y a-t-il des thèmes, y a-t-il des sujets pour traiter de la poésie? J'ai l'impression que non. Tout sujet est bon. C'est la manière de voir qui fait la différence. No. Facciole un ne. Un'emica così faccioli da coda a mani e a so ombra. A solitudine di l'erba barona o un lamento di un pezzo di garri. Ma ci dato, senza rimorso. Bisogna attendere la recchia. Affa zitto, ti appendo un silenzio, carca burbudumo. Ci vuole di noi a scavà sempre, e ad unisce a forza di l'uomo e l'occhio sdordolito di un ziteddo. Adona Edda, si ne sta sempre qui. Non, ce n'est pas facile. Ce n'est pas facile de cueillir la main et son ombre, la solitude du thym ou la complainte du lambeau de viande charcuté sans remords. Il faut savoir tendre l'oreille et se taire, captant un silence lourd de bruissement. Il faut aussi creuser et creuser encore et unir la force de l'homme au regard incrédule de l'enfant. La femme, elle, se tient toujours ici. Force est de constater que souvent, lorsqu'on écrit, on n'est pas tout à fait dans la normalité. On voit les choses sous un autre angle. On n'est pas le même. On est métamorphosé. Di ulti, quando il giorno si compie, i niuli un pare di più gli stessi, e anche balcono, e a garrega, e un garudio di noi, bruciati per un sogo chi soli, cutratti da un sogo chi vento, sussurrano da pareti una specie di litania. I vego, ma un vego più che eddi, staccati di isologa, urfanede di asombra, un necchettando che metti ne anda, l'intendo i voceri di l'epica senza cristiane. Parfois, lorsque le jour se lève, les nuages ne semblent plus les mêmes, ainsi que les fenêtres, la chaise et même la rue. Brûlés par je ne sais quel soleil, glacés par je ne sais quel vent, ils susurrent par eux-mêmes une sorte de litanie. Je les vois, mais je ne vois plus qu'eux, arrachés à leur demeure, orphelins de leur ombre. C'est alors qu'ils commencent à marcher, lâchant les complaintes des chants immémoriaux. Pourquoi écrire? Pour qui écrire? C'est une question qui n'a pas forcément de réponse. On va quand même essayer d'y répondre. Non ha mai scritto per la vedova e per l'orfanetto, anche meno per l'uesco, l'architetto o direttore. Mai un scriaradio per i frigiuletti che vomitite sopra i barretti dell'ufficiale. E per qui con Lady Mick che scrivo.
e per quido che non manca un libro in casa soia, e per quido chi mai un mi sintarà che scrivo. E voi, per chi volete sapere, voi che gli dite giornale cose sapienti, aveva giudita, et so goubet qu'on m'écrit. Je n'ai jamais écrit pour la veuve et pour l'orphelin, encore moins pour l'évêque, l'architecte ou le directeur. Je n'écrirai jamais pour les rubans que vous voyez sur les coiffes des officiels. C'est pour celui qui ne lit pas que j'écris, pour celui qui ne possède même pas un livre en sa demeure. Oui, c'est pour celui-ci qui jamais ne m'entendra que j'écris. Et vous, pourquoi voulez-vous donc savoir? Vous qui lisez journaux et livres savants, je vous ai répondu, mais je sais bien que vous ne me croyez pas. Ecco. Fatto sa raccolta qui, Amor sgranato, tutto un programma, e c'è da lei di un pochi poemi con assai piaceri per una decina di minuti. Floraia, parola. Allora, io scrivo non a tutto ciò che mi tocca, anche a Mosca che passa, non so mica perché, e così. Allora, ho già scelto qualche... Allora, ho già cominciato con Contorni, che è stata scritta per Amodì de Lucia. A mio Lelia Maria, con le mie mani accarezzo il doiso, per un scordamine mare, diso Contorni. Merci. Con le mie labbra ne faccio un giro, appena giunta e io ritorno. Alliscio a do belle di seda, o do corpuccio mi ha tutto l'uso galore, così mi fermo ore e ore. Miro spesso e do i duce, dicendomi che come te so belluce, a naso i do gabelli oro, che io spiglio, e che il mio gabbo stira, e poi appena tu dormi, mi na rubo danti oggi, c'ho veloci, non te lo do viso, per suni anni i contorni, ma drumenta lo do sorriso, fino a lo va di lo giorno. Chimera. Quando userai maiò, anderai all'orizzonte, a belle usole, cinassi non ta mare. Quando userai maiò, anderai a paspà, sa cosa misteriosa, fatta di vogo, di rosso e di viola, che usole lascia all'orizzonte. Quando userai maiò, anderai all'orizzonte, pestacci, e fa amicizia con il gelo, i nuli e usole. Ma quando userai maiò, mica uguale, perché a uguale mi tocca imparare che l'illusione voilà si chiama l'orizzonte. Amore ribello. Giungerà su giuccio a riscaldare l'udogore, che come asai più ribello i tutti, c'è l'amore. Venerà su giuccio a riscaldare d'ore, s'ammanserà o dolore, dandoli tutto o d'amore. L'agia di Aida fioriscerà di nu, an così l'esse garo mancherà di più in più. Giungerà su giuccio a riscaldare l'udogore, che come asai più ribello i tutti, c'è l'amore. Subranisce udo gabbo a stella chi luce guassù, insegnali a straua che usole lugerà di nu. Come me asai, più ribello i tutti, c'è l'amore. E per ammentalla, abbracciami su giuccio, non ta udogore. Mortorio. Sotto l'angoscia di una guida curtada, piange il gelo e gorsiga. In ogni regione, sia torto, senza ragione, suona un campanone di amorte che si impone. Da quando l'era benedetta stadera è diventata un campo di vendetta. Sotto l'angoscia di una guida così corta, s'abbugia il gelo e gorsiga. Non scorre più una misada,
un'ora, una stonda, una nada, senza guida o scalone, un franchi, un cascione. L'uomo gampa senza ragione, già questa ha gagione, chi fa geguate u gampanone. Si innalzano i groggi, non tai gampi una volta zuminata grano. Gesù chi si u più sobrano, aiuta u cristiano, chi in Corsica un si gampa più che per more in core di gioventù. Sotto l'angoscia di una vita chi accorta, piange u gelo di Corsica. Una nota la nostra lingua. Bagnando a voi sempre in la sua acqua benedetta, da fiado a esoraighe, usuccio chi ha fatto bro all'anima, ugore e lisse. Ma hai portato un collo, annanandomi di udoganto, a Gesù tu udolate, bescrive, vive e canta con te. Quei due parole mi ha insegnato una lingua, ne parlo con chi vuole, da quando che sono vita. Pigliatomi be mano, avemo battuto i rugioni, e io ti della allegra, tu cui dovrai torni. Dado mai a vede, chi dà fiado a mio raighe. Quei due parole mi hai contato una lingua, non esiste più bella, benché spesso proibita. Mi ne sono stata bella con te, riscaldando a mia anima ad oviara, quella che mi ha fatto luce, contandoci così e prossime sciaure, spertuta uemo e le stesse ugiure. Come parole ti scrivo a mia lingua, chi imparalla un bole non leggerà mai se rimme. Una canzone scritta in omaggio a Nadale Nugiani, Node di Gore. Quanto muse zideline hanno usulato con l'andadi e due stagioni, se node coloride spaberse in ogni rugione. Da Bonivaggio a Cabigorsu, con te di Gore si canta gorsu. Quanto bogge arrudate da do ardente passione, riscaldano e bievi, bigulate da adoragione. Benché fusti come la gelungabbia, contasti sempre i gioia, ma mai di rabbia. Quanto manca sa oggi chi ci abitava a contà, quando fiorice e stonde si vigliano l'ore in grandà. Senza udovilo di melodia, cursighella ge in agonia. In dove è l'allegria di sa sinfonia, a vicenda soffre d'armonia. Ma ecco chi s'adunisce a squadra, chi rimbivisce un nostro parlà, per combattere a malaviglia d'un popolo biodo di lingua quando non sa più cantare. Per sempre, in memoria di adobera chi ci aiuta a campare, come te porta un nome di Nadà. Node di gore di ulemo regalà, per averci svegliato l'anima e fatto le nostre labbra cantare, perché la gampi sempre sa lingua, chi a storia ci vuol si regalà. Allora, passo qui. Vi ringraziamo per questi belli poemi e per questa bella dicitura di noi, che è francamente una gompa. Sa maestra l'inglese o il corso francese, che gioia. E ma ancora il nostro amico Jean-François Agostini, e faccio i complimenti a Norbert nel suo impegno nella poesia, se ne può fare altrettanto per Jean-François, che si impegna da poi anni e anni, ma che di noi si impegna a scrivere poesia, più di 10 raccolti a sto giorno, dunque un'opera poetica quantunque diviziosa, va. E un universo che va verso la fotografia, lamentiamo stamani ragionando così. Et donc Jean-François, ça fait un moment que tu publies pas là, donc quelques inédits aujourd'hui. Voilà. Ouais. Thématisés, non Ben, on y parle d'une bête noire ou d'une idée noire, qui sait. Ah ben, tu peux t'installer et nous t'écoutons.
aussi à un poète disparu, un poète suédois que j'aimais beaucoup, Thomas Tranströmer, la semaine, il y a une quinzaine de jours. En fait, je vais lui dédier cette lecture. Tour, de nuit, dans les chambres 2-12, grains, pour la bête vue hier tard, aux confins de l'Olivieret calme. Le Ladakh à haute cale, un lapin vite coupe les phares faibles, brille près des myrteras le trait de son effacement. Rapport court, moteur lent. On traverse la zone remuée, les yeux jaugent les mottes et les trous. Dans la lumière triangulaire, formes et fentes réfléchies vers l'intrus convergent. On est centre. L'attention au monde inéclairé s'éveille. Lumière instable, chute de tension. Le Lada lâche. Fin de ronde. On allume la torche arrimée au fusil. Froid sec perçant comme le faisceau la nuit danse. On entend le ruisseau. Une flûte sans pan. On ouvre la portière, grince, puis le silence entoure. Le ciel étale sa menace voilée. Sensible, le ruisseau coule vers les temps des pluies passées. On existe quelque part entre les faibles lueurs du haut, le jet blanc de la lampe, les images qui reluisent en territoire intime chahuté. Le souvenir charnel des dimensions perdues. Chant charrué la veille. On va bancal. La crainte d'une foulure ajoutée à la manière noire de tête. Quelque chose vif grimpe à l'oléastre, se fige. Un chat féral fixe ce qui l'aveugle. L'œil, lui, le greffé fin février en fenêtre. Main en berne, on dépose l'arme sur le capot maté. Mouvement preste pour leurrer la césure, la descendre de tête à terre, la diluer dans le réseau général, en prise directe. Vers le ciel, ça disjoncte. Coupure, des étoiles. Compter 14 étonne avec bonne acoustique. Long roulement des monts revenus, vent violent. Premier vol de l'hiver. Le chant des branches au sol. Les chevaux de Wagner. Bulletin météo à compléter plus tard si aggravation. Opéra suspendu. La ligne météo s'annonce. Coup du sort. Le haut tombe. On s'en sortira dans le Lada. Drap de bain oublié, morcelé en chiffon. L'été. La plage blanche. On y suit le fusil avec la tête maure. Sur la une d'Opresse matin, des coups de feu. Les semelles humides. Le vent d'ouest remue fort le Lada, pousse l'orage à la mer. La tour accuse un coup de foudre, ancre le cumulonimbus illuminé à l'île, dérivé. Empreint l'œil droit à sec de mots. Un renard passe. Ça gronde à l'intérieur, pas peur, mais tout étonne. La pression là-haut relâche Dru. Lada cage noire, idem or. Un dessin de mots vrille, cherche en dedans laquelle on peut trouer la bouche, cracher des sons, apax ou pas, quand ça tourbille, la tête est sans issue. Code source invalide. Ça dure au-delà de prévu. La tôle tient au sec, sauf à l'arrière. Perd le joint du haillon. On écoute les gouttes. Recueille en déplaçant à tâtons un bidon cabossé. Floc. Le temps fractionné à plus d'heures. À la flamme du bic jetable, pêle-mêle, pelle, pioche, râteau, colle-tout, prise mâle, sécateur, feuilles mortes, tronçonneuse, élagueuse, fil de fer et chiffon, bidon à demi plein de pluie rouillée, clous, vis, nourrice, de mélange, ficelle, corde à linge, pinceau et diluant. Nécessaire à journée humaine inventoriée. La presse quotidienne, tassée, comble avec gland les deux trous du plancher, prête à ouvrir le feu. Passe. Lumière, pas.
la croisée, entr'ouverte, inquiet. Il se pourrait qu'il n'y eût qu'une image, miroir mental inverse, ou que cela fût réel, très furtivement vu. On traque la bête à effacer, dont ne reste en pensée que des traces, une meute muette. L'ordonner en parole, puis assiéger le corps, percer le premier cœur jusqu'à incandescence. Poème comme vol de lucioles dans les bas-fonds de tête avec boulet de coq, rat encavé, ronde underground, seau rouillé à rabord, 2 poignées nickel, sans main pour transporter, alimenter le poêle, galvaniser l'intra, élucider la nuit. On reprend main, l'obscur repeint l'espace, malgré le bandeau scintillant élargi au sud-ouest. Dans la lunette interne, les mots, les uns des autres s'éloignent ou se joignent, sous l'équation des rides, l'algorithme décerne. On essuie les cartouches de couleur, au toucher les canons froids du 12. Ici, non pas perdu, présent, dans la présence en expansion d'une pointe de clou où forme et formule font pair. Ce que l'on guette, c'est, sans un mot. Notre oubli est provisoire, perte, non. Nous allons vers prochaine conflagration. Sombre sur sombre attente contre et avec le corps de l'arbre, n'étant que transition de matière vive entrelacée. On pressent le galop primitif. Aucun verbe ne trace ce parcours. La bête sortira dans l'air débarrassée. On ne plaisante pas le sujet de ces vers, attend de son instinct, signale, et passera couler, hure, hérissé, qu'envers ira fouger, bouleverser le chant, le dos, la poésie d'un vieux plus singulier que lui, dont il sera, s'il plaît, et avant ce, le final point de mire. Confusément, la peine dit de visu grisâtre allant couler, craquante de cystes et genêts, et brindilles de chêne, entre feuilles gravant jusqu'à giboulées proches, oreilles de lapin, signant hors audition, ambulation massive, si devant est ou non, intra continuement. Enfiévré par l'affût et le froid de janvier, tout ce que l'on peut dire sourd du tam-tam des tempes. Cette arythmie usée scande la ressurgie des sons, souvent la rature. On subit l'émotion, puis on assonne en murmurant l'afflux. Revenir à la quête, à la traque, à la bête, la fixité du bleu infiniment profond et ses coïncidences accros pour témoins, l'extrême activité du corps en peu de peau contrainte, le pensable, impossible retour. D'un instant l'autre, tout change. Une étoile passe au noir, négatif et source. La nuit se développe en tirage de tête à retouches infimes et il n'est d'autre peur que de voir disparaître nos invariants désirs. La courbure du monde, vers l'aube, où telle nuit, saturée de soleils innombrables, s'éteint. Un cortège de corps aux vocables lestés en chambre noire tente d'enluminer silence. Parce qu'il faut tout voir, absolument, le noir dans le noir dispersé, à l'encre l'éclairé par le chant d'un frêle oiseau d'hiver, surpris. Demain sera un autre lieu, le dire, un effort à la beauté offert. Cette nuit vire blanche, une phrase mentale échappée de la cage, bête en allée, car ne peut être que mobile. Comme un chiroptère, on capte sa réflexion. Retour augmenté d'une image, main crispée. Sur la crosse, pulsion sûre du premier jour. Égalité parfaite. On ne sait quel réflexe innerve l'index.
presse la langue de la lampe, étale son ovale. Les feuilles mortes brillent autour de leur absence. Une forme immobile, grise, l'occupe et la muscle. Le solitaire, là, au cœur d'une mandorle, face à ce qui l'étrange. Peu de temps nous oppose, celui peut-être d'une phrase mal achevée, d'un ricochet de mots et de leur suspension. Un blessement léger inverserait la cible. On se redresse, prêt à subir le choc ou imaginer l'esquive. Lui, levant son boutoir face à l'intrigue d'un soleil inconnu, le révélant à l'air qui l'interroge. L'air calme et vierge, d'alerte, ne vibre ses écoutes. Cependant, il regarde. Ce qu'il ne voit le vise, sa présence et sa mort. On observe la bête, ses yeux enclos de clair, regarde avant d'agir le haut mur de la nuit. Sa brèche blanche, indice lumineux où se cache le motif et la crainte et ce qui la précède. En soi réactiver la formule animale. On épaule et enjoue, au bout de l'œil rimé, à 10 pas de la mire, l'œil. Fouille en son avant ce qu'il ne trouvera. Souffle entre les regards. L'injonction du langage. Au moindre bougement, l'invention de la nuit. Tir de nuit, détente et détonation. Le bout du canon fume. Dans la chambre haute, une douce grain vide, tiède, comme le sang intègre qui tourne en circuit court dans les artères de la bête échappée. On quitte tour à tour les pièces détachées d'un autre monde, sans clé ni ordonnance. Ne cherche pas ailleurs ce que la nuit te donne, puisqu'elle est ton inverse. Tu es ce que tu vois. La veilleuse éclairant tes yeux de l'intérieur et la suit, l'occultant. Désencombré du jour, regarde le cosmos, faiblement enchaîné au secret du chaos, un long poème, lui. Merci. Merci Jean-François. Allora, Nicola Sorbe di Inosci, quando dico di Inosci di un centro culturale universitario, e si occupa di conto e a tempo è una transizione per dire che di no e soprattutto paroliero, dunque penso che è giunta la scrittura con le parole di canto. Verità. E dunque è uno di creatori, animatori e cantatori di un gruppo Sveglio d'Isola e ha scritto parole in suo senso lui di canzoni e poi e ne scrivo sempre e scrivi sempre e a tempo ha fatto una raccolta di poesia che è stata pubblicata qui al Centro Culturale Universitario. Nicola, ti stiamo assente e sottratti da questa raccolta qui. Quando eri tu, di regola non c'è bisogno di spiegare. Quando un soffio troppo forte i portò il mondo fuori da su metro, fuori da su mondo sono morti. Pa quali e a chi pro, manco si sa, si innocenti, pronta a sgubà. Quando eri tu, quando da suono la campana, e chi da uscire a scuola, bella, maraviglia, puppona, viaggiaia sola, e poi strascinò un po', in vittura o bastardò. Quando eri tu, su io mattina, quando da persi o ciarbeddu, a nostra vidolina, e che uso vrattedo addolorato, sprofondato, ad ispirato entara la via trovata. Quando eri tu, quando una appena conoscia mia sua vita, pianta, uruli e briona, amamo un pure a sta zitta, perché uso io, perché Giovanni, in così pogani. Quando eri tu, quando l'uomini tonti, pazzi, scemi, a terrassa addosso si missini, senza radio, solo gli astemmi, vecchi, giovani, fidurati, disgraziati, tutti armati. Quando eri tu, quando minato e ingioliato, fu vidol di Maria, manco un aiuto dato, e ido ti vigiolaia, e iso paroli pa qual sarani, Eloi, Eloi, la massa bactani. Quando eri tu, dimmi che non ci sei più.
Dunque qui è la prima poesia, e qui c'è una poesia come una risposta a questa poesia qui. Ero qui vicino, ma i tuoi occhi sono ciechi, di lume, di soli e di buio. Senti tutti lecchi, lenta lupuri, otomuggio, una giù più lazzo all'aiuto, sei troppo brutto. Ero qui vicino, quando ti nacqui nei tuoi ciucci, che tu piangi di gioia, contenti, allegro, felici, figliolenda tua moglie, in cui un sguardo immerso, innamorato perso. Ero qui vicino, piattato in qualche valdo, quando i tuoi sposi hanno andato tolla un pezzo di pane caldo caldo, e ho sorriso da tua vidola, manco l'ha visto, uomo troppo tristo. Ero qui vicino, a ascoltarti chirchinà, ma piano pianino, senza muovere le labbra, posizione di meninino, e speranza scherza a me. I sento i tuoi in me. Ero qui vicino, quando tu badai in conida, pensi subito l'amore, e a chi s'assomida, sta stonda di gorri, la wa stata sana sana, un'ue, ti sempiriato da parte. Ero qui vicino, di un sguardo alla piatto, a dare una preghiera, mi vidole voltato, dopo ta monta straziera, tu laminato, inciurato, incrociato, disonorato, e io l'aggiuttinato, ingottopato, baciato, amato. Ero qui vicino, pronta a dato un destino. Qui si tratta giusto appunto di una canzone a Sinta Radio che abbiamo registrato no prima dischetto, dunque un pochi d'anni va di là. Sinta Radio, dunque Sinta Radio sarebbe la risposta di Mascia alla badatera, a Ubocciaru. Sinta Radio io to cantà, volta Radio io, per un cercà. Sinta Radio io a to chiamma, chi ti apri una strada, un chiasso, parte e voda, e una brama chi porta a valli qualche passo, chi io Sinta Radio. Sinta Radio io to cantà, priga Radio io non sospirà, Sinta Radio io a to voci, chi lampa un briono di vendetta, casca in terra, sotto i gocci caruti. So incierto ma chetta, chi io Sinta Radio. Sinta Radio io to cantà, in gia Radio io to pensà, Sinta Radio io a to curza, chi faccio un ragazzo, un fatto che pardacci, forza par facci subito, qualche atto chi io Sinta Radio. Sinta Radio io to cantà, guida Radio io to badà, Sinta Radio io u passuccio davanti in darretto a dritta, manco appena, così un scruccio un trosto, ma solo tanti ditta chi io Sinta Radio. Qui franchemi vroncieri. Svello, gioco di parole tra uello e osbello. Dunque, osbello, osbello, come volete. Tagli un vello a davanti all'occhia e una faccia mica mirlata, me pedi e bronzata, frusti so i miei vinocchia. Un mangio maio a quattrocchia e animmo una di un mai mirato, salva uno che m'ha forzato quando ero in vinocchia. Fu un uomo da retta a me, in cui un viso arrabbiato e un bastone impitrato che si ne prese a me. E su giorno da poi so uno di soi, in cui me occhia da retta uello, in cui me occhia ad areta usbello. L'ultimo. Mi par che sibi l'ultimo a viaggiare in quei pera. Aspetto, ma non c'è nimmo. Spergo chi domanda vera, stomo una sovitura chi passa senza firmassi. Si tu mi spergo chi tu si firmerà, chi all'umanità ci creergu, una mani po mi darà. Ie, figliola ia me andatura, si pani, se tu chi mi dasti. Funi veci per te, chi vedo regalo per me. Un capisci un mesdrazio, ti domandi dando è numelazio, diveni in taratoia, a sgubà, avami. Allora sappi ricchi di solda, da metà raga te non è sciolta, ma campo qui tristu e povero per te, ma campo è viu e di diabè. So che in taratoia mica padatti la noia, perché a me chiama sergia e si oltre a miseria.
Suarina, di Boga, di una canzone. Andando all'ultimo, questa qui, un vecchio testo, ma che è stato messo in musica mica da me, ma da Giulia Antona. Sarà, sotto qualche suora, qui da iondi che cascata, quando fa vintata, sotto qualche suora sarà. Sarà sotto qualche suora, qui dovruto arrubato, dai andati a portato, colei che la dar... Colei che lo ritroverà. Sotto a qualche liccia, qui da iondi su arina, sparita qui da mattina, a tinta da poco diccia. Sarà sotto a qualche dastro, d'animo ammaestrato, e d'animo insitutto, ne manco da guido l'altro. Sarà sotto a qualche suora, qui da nazione cascatta, dove steri spaventata, sotto a qualche suora sarà. Indusarà qui da suora, che in cui vogo un piccia, alle enti o do convincia, che aiandi di no darà. È strano, quando ci sono i musici, vorremmo leggere in quella musica, in quella melodia di una canzone. Per chi mi piace di più? Per chi mi piace di più un piccolo circio turchino in tutto che un bedu maiò. Per chi mi piace di più Sorinaggio in cui un lionu subra che una costa azzurra. Per chi mi piace di più sa casa di Petra, in cui vecchi matona che i totteggi. Per chi mi piace di più quido di mamma o tiano che quido da toia. Per chi mi piace di più solitino, una mestanza che a to strapunta. E chi in de te si sta bene, ma qui so quindi me. L'or di Savarineda. Qui era una poesia pa vesta di l'olio nuovo che si passa in là. Dunque parla di l'olio di Santa Lucia di Talà. L'oro di Savarineda. L'aiutasto una volta e poi mai più l'oro di Savarineda. È infinito suo gusto e unico suo colore. L'oro è scarsità, a scarsità è ricchezza. Cur imbalsamata, ammagiolata, da sivatichi anni cambiato a ragnola in alivi. Un c'è cantono pambaralla nasovia, salvo uno a avini, ma certi volte una cipata a vaci sbarzà. E tanto a persona si scialla. E un pezzo da vale che so cieco, ma su muscu mai u pier da raggio. O profumo di viora mentraste filetta o tutto a buleggio. E un universo di stedi inurrato che un giorno a posso di l'aiutasto. Sempre nei liquidi, divina. E un sulco con adio francato, un apporto con adio bugato, cioè accampà per smentigassini. Eppur mi mancano i to labbra, o to colori inzuccarrato di soli. Mi manca in mano, di nutati a sbiutati, di un giorno un'amicizia. Mi manchi, ma mi basti, di utto zucchero ireno, di utto soli russicci. Mi manchi, ma non ti vedo più, non ti tocco più, manco alla piatto. In cutego l'amore a giù perso, mi rendi briago merso, bottiglia di vino, divina, bottiglia di vino. I vanghi russi di una canzone, hanno un passo di storia da Corsica. So con fidolo di summari, a me ricchezza, a sobillezza, uso a rimbu in oscitari, avatato ti disprezza. Ed Italia su battello, che a noci la gusbello, un mar in giutti, uso mudizzu, li pari strano sovra un mezzo. So con fidolo di satarra, uso mari a sobillezza, pa divenda a somusciarra, ogni stato è a mutezza. Salvo pa da un altro accordo, ma o popolo ne è morto, in carruggio a falla tutti, non saremo mai muti. E pa finì, si senti poco, ma a me mi basta, un ingiguledo giusto pa o piaceri, troppo saria vasta tutto, un mede così, spargudallo in dialogo a poco, si senti poco, quasi in dogu, sudori, dogori, su muscu, che mi buscu in l'amore.
a ringraziarvi. Pompa, scrivi sempre. A Gumanda. Mica a domanda, a Gumanda. Soprattutto per il gruppo, yeah. E in poesia così, per fare un'altra raccolta? Forza mi ci vorrebbe un po' di più tempo. Bon, forse che abbiamo tempo di stare sempre appena due un po' di roba mia. Dunque, io... Bon, c'était pure, O di cor. Faccinuta, siete andati. Dunque, è l'occasione di noi di presentare un progetto qui che è stato comandato da Norbert Paganelli con les éditions Bordelot e che aduniscerà un'epoca di poeti corsi. E dunque, l'ho aiutato questa sezione qui che è chiamata Frigi Mediterranei, ligne mediterraneenne, che adunisce un'epoca di viaggi qui che è arrivato da una sponda all'altra, di un Mediterraneo, a manco in buchi di buoni viaggi. Dunque saranno ritagli di luoghi. Mi piace la faccadi a sponda all'altra, mentre che darete a me si stinza l'alma duci e tagliuta di un ritorno. J'aime voir venir l'autre rive, pendant que derrière moi se tend l'âme douce et abrasive de mon retour. Di uvilu teso di l'orizzonti a musica, di sa puntetta di sciuma che sfrigia gustera uvilà, d'un silenzio ampastà u levito, di viati aduniti uento, di subuglio l'inchiostro, du fil tendu de l'horizon la musique, de la dentelle d'écume le long des côtes la couture, d'un silence à pétrir le levain, des souffles réunis le vent, de cette obscurité l'encre. Bouira è un paese, una città d'Algeria, in Kabylia, in grosso. Tesi all'insù, l'armaturi di varu di palazzinoi pregano un appiccio, a vita di agimpiano d'une sappiata andoku. Un sacrificio è paru, franco dall'ipocrisia di rumensulati. Poi, Buira si spigni in la livetti accesi, stendi so prati verdi e torre una montagna come una pitturiccia che fremi. Armature de fer dressée vers le ciel, les nouvelles bâtisses prient pour s'élever encore. La vie gît au sol de n'être nulle part cachée. Le sacrifice est partagé, loin de l'hypocrisie des décharges. Puis, Bouira s'éteint dans l'embrasement des oliviers, ouvre de vertes plaines, puis devient montagne, comme un poitrail qui frémit. Tarzout è giusto accanto a Bouira, in Algeria, è un paesolo di Kabylia, sotto il Giurgiura. April in Tarzout. Salas giogan carrudio. Un luogo un fritulito si domanda chi soli. Tarzout si sta sbiadito e senza pula, o forza sarà a sera che un credi a ubrano. Da un po' di landano un paese è falato, tirandosi a enti in su carro di un certo. Due yoga a salas fendo motta vituri che francani piano piano. Un carruggio spundato allenta un mondo e salas si ne ridi. L'anca compia ha stancato i palazzi d'Awa, grigi, d'un impossibile chiara. Da sopra, u giurgiurà stendi a sobiddezza e li ridi anche a nivi, giovana, ben chi tricaticcia. Salas joue dans la rue. Le lieu encore froid s'inquiète du soleil. Tarzout est là, pâle et sans poussière. Ou alors c'est le soir qui ne croit pas au printemps. Depuis une vieille colline, le village a glissé, tirant avec lui ses habitants dans cette presque rue, où joue Salas, faisant signe aux voitures qui passent lentement. La chaussée défoncée ralentit le monde et ça fait rire Salas. Les nouveaux édifices, lassés d'être à finir, sont gris d'une impossible patine. Juste après,
Le Djurdjura étend sa beauté, rit de toute sa neige, jeune, bien que tardive. Ori Oranesi, sur Oran donc, Oran, grande ville face à l'Espagne. Faisal, quanti ti pesano i lori oranesi? Un po' sta senza l'intauskivo e buga lontano. La piatolenza strapiombata a 150 metri di fundu. In dio ci saranno i pesci, ci saranno. U piumba tocco fundu. E quatolenza si stinzata in mano, arrizzi u capo e tiri a occhi sarrati sa sbuffulata di sigaretta. Heures oranaises. Faisal, les heures oranaises te pèsent. Tu n'y résistes pas. Tu largues les amarres, tu rames loin, tu lances ta ligne fortement lestée de plomb à 150 mètres de profondeur. En bas, l'espoir d'une bonne pêche peut-être. Le plomb touche le fond, la ligne tendue à la main, tu lèves la tête et les yeux fermés, tu tires une bouffée de cigarette. Nizza, voltemo da sponda qui. Nizza di giugno. Sa donna non mi rispondi. A domanda l'antesa e pur non mi rispondi. Da un so chi timori. A un marcati i fiori, chiamano i tragulini, stridino i colori e son mogli l'adori. Ni Saint-Juin. Cette dame ne me répond pas. Elle a entendu ma question, mais elle ne répond pas. Par une crainte que j'ignore, au marché aux fleurs, les forains ailent la foule, les couleurs s'époumonnent dans le cri des odeurs. Seta, di ludo. Qui s'arradichiglia all'acqua, ogni vetta punta e intela città di liquido, fiumi saliti, scontinentati, che ci s'appuppano i batelli, umari et centro et capitali, infini. 7 en juillet. Ici, la mer prend racine, les branches poussent, maillent la ville d'eau, fleuve salé privé de continent, où viennent téter les bateaux. La mer est centre et capitale, enfin. Utroi in Madrid. A Via Castellana sbaffa città. Mudio tremendo di storia che pida l'abbrio e sbula a spargia sua lingua no mondo usano. In un catagno di un mercato San Miguel giace un'indiana. Octobre à Madrid. La Via Castellana fend la cité, cri déchirant de l'histoire qui prend son élan et vole pour donner sa langue au monde entier. Dans un angle du marché San Miguel, une indienne est là, gisante. Thé in Rabat. Tè e biscotti in Ludaia, ti lasci va la menta di lued, inzuccarata di loco, usireno mistia mondi vor di mondo, Rabat s'alliscia come una zarpa. Thé à Rabat. Thé et biscuits dans les Oudeya. Tu laisses couler la menthe de l'oued, sucrée par le lieu même. Le soir mêle des mondes hors du monde, Rabat glisse comme un serpent. Le dernier, je vais le faire d'abord en français parce que c'est un des rares poèmes que j'ai fait d'abord en français, puis je l'ai adapté en corse parce que c'était une commande. Tu cries du bout du monde. Alors, il n'y a pas de titre, c'est un poème qui a été fait sur une commande à partir de la falaise de Bonifacio. Hein? Une commande d'un ouvrage, d'un recueil sur le printemps des poètes, des éditions Bruno Doucet. Tu cries du bout du monde, comme s'il y avait des bouts de monde. Tu crois que ta voix porte depuis les quelques centimètres carrés de toundra méditerranéenne, entre deux coussins d'épines où tu te tiens. Tu cries, tu comptes sur le vent, comme si on pouvait compter sur le vent. Tu vois l'horizon et tu te crois loin. Seules quelques brumes chaudes suffisent parfois à l'osmose des lignes, par le silence en écho. Tu ne vois aucun mur, comme si les murs n'existaient pas. Tu mises sur le mirage des continents, à portée de voix, comme si parce que l'île
il fallait des continents. Dans la lumière oblique de la belle saison du soir un peu plus tôt, la seule qui t'éclaire sans te brûler, un vol de ramier te rassure. Sa traduction, enfin son adaptation. Da sa cima di mondo, come se tu ci fossi qualche cima di mondo, piddi e brioni. Vulari che a to voce trapanessi a to montagna. Brioni e ti ricomandi a vento, come se tu ti pudessi fidare a vento. Tu che da autocastedo vidi l'orizzonti lontani, eppure credi d'essa lontano, come se ci fossi altra lontananza che auspica. D'ogni tanto una vumaccia calda venne a turbare il tuo portavista, pur diendoti tanti bildezzi fusi da un eco di silenzio. Muri un nividi, come se i muri non esistissero. Preghi un continente a portata di voci, come se per via dell'isola ci volessero i continenti. Un volo di columboli cullarati passa e ta sirena. Ecco. Voilà, ben merci à tous.